Ehm, mi piace, mi piace, con lei della flora In altre città d'Europa, tenerla da dietro e sbanzare l'aroma Mentre cucina qualcosa di appetitoso Guardare dei documentari è sull'universo e su come funziona È la via di Carlito, ma con un lieto fine Come andare in paradiso, ma senza morire È una rosa senza spine, leggi è negative